E' merda! Non se lo meritano! Non se lo merdono! Non se lo merdono! Ah calma eh! Stai città! Merde! Siano delle merde! Pepponi! Merdiamo sempre noi! Sempre noi! Siamo delle pippe di merda! Siamo dei coglioni! Facciamo la mia cura! Oh! Non è mea! L'anno scorso perché vuoi volermi? Quest'anno ne mettevo tu un'altra volta! Perché stavo nelle merde! Mi spori! Ma meglio che la vincere a questa squadra di merda! E' un'altra volta! E' un'altra volta! Grazie a tutti.